Piego, piego! Città no! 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 Alessio! Non datti Radio Stricio, che emozione è questa? L'emozione è che dobbiamo credere sempre in noi stessi e nei valori. E' una lotta che ha portato la gente comune a battere i poteri forti. Quando la gente dice che tutto è impossibile, ho sempre detto che tutto invece è possibile e nelle nostre mani. Quando ci hai creduto veramente? Ma io ci ho creduto da sempre. Nella mia follia ho creduto da sempre che tutto può cambiare nella vita. In altre occasioni ho ottenuto cose forse che sono ancora forse più grandi di queste, magari potete non credere. E in altri settori veramente di cose così impossibili è stato possibile grazie a una forza della mente. La forza della mente può cambiare tutto. Cosa cambia domani, Renato? Ma cambia che un popolo crede in se stesso, che anche di fronte al potere schiacciante che ha umiliato questa città, la gente normale a mani nude ha potuto veramente battere le porte aeree con i missili nucleari. Perché la forza delle idee, dei valori, dell'utopia, questa è veramente una battaglia che sarà per una fiducia incredibile per i singoli e per le intere città di tutta Italia. Ora la festa continua a Piazza Municipio. Chiaramente. Quindi non sarei questa nuova maglietta che ritrae... No, quella sarà quella originale. Quella avremo in originale. E poi la chiudiamo con questa maglietta, perché è una vittoria anche sulla questione ponte. Però in questo momento c'è la vittoria della città su cose più importanti. Che è veramente di un cambiamento radicale che ognuno deve fare qualcosa. Cambiamo insieme Messina Valbasso, vuol dire che ora ognuno di noi deve continuare a dare, a fare partecipazione. La democrazia è basata sulla partecipazione e non sulla delega. Dobbiamo diventare finalmente da sudditi a cittadini. Vale per tutti e vale per tutta l'Italia. Daremo finalmente un segnale da questa città mortificata che i politici l'hanno mortificata e i cittadini l'hanno esaltata. E questo vale per l'intera collettività e per l'intera città e per l'intera nazione. Felice canta con noi! Canta con noi! Felice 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 canta con noi! Porteo! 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 Grazie a tutti! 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 Renato! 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 Grazie a tutti.